Corbido dentro Già trovato Torresia Un'altra ripartenza Ora per lei Bagnana Bagnana Catlana Attacca veloce Dall'altra parte Aspetta Fuluti Dilu Brunto controllo Di Motlalo Mappi in uscita Riesce solamente a rallentarla Non a portargli via il pallone Catlana Contro Torrecon Catlana Tembi Catlana Segna il primo Storico gol Ancora una ripartenza Con la difesa della Spagna Che non è riuscita A chiudere In tempo Con Catlana Che è andata da Motlalo Rallentatasi Da Mappi Ma non fermate Allora ancora Catlana Calciato con il destro Tra l'ittoria insidiosa Che ha scavalcato Sandra Pagnius Leggermente fuori Dai pali Assola Questa è il giallo Chiarini Trinale Si Questa è il giallo Questa è il giallo 35 Cipbare Sapato creative Volete Grazie a tutti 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 Grazie a tutti